Eccomi qua, Napoli amata, Napoli bella. Chi è? E com'è grosso, andò alla terra, pure un baffo, e come si chiama questo? Ruggero il Normanno, tieno mento, ti... una svissonata, fammi abbriacchi qua, va. Aspetta. Come sta scritto là, Federico II di Svevia. Allora me la spada che tene. Mi amma briacchi l'odio, oh, fammi avere, fa. Oh. Ah, e chi invece si chiama Carlo D'Angio. Te ne pure un foglio in mano. E chissà che sta scritto là sotto. Ma fammi aprire a chi va là, va? Chi sei? Alfonso d'Aragona! Quando è? Com'è bello questo vestito che te ne vuole, tiene vendo, e fammi aprire a chi là da parte, mi pare che sta andato in stato. Ma ne è curioso, quando è? Quale oggetto novello agli occhi miei si presenta? Chi è mai quest'uomo che uguale mai non vedi? Certo sarà qualche fantasma che intorno a me si aggira per turbarmi il riposo. E com'è bello questo mondo, è fravagato tutto da cauce e preda. E com'è bello, com'è bello. Qui. E chi se vuoi chi è? Ah, ohimè, ombra non è. Non è fantasma, ma sarà sicuramente esploratore, che va di me in cerca per avermi in sua possa. Ah, ma non gli riuscirà il temerario di recar novella di me al suo signore, né sfuggirà dal mio giusto furore. Parla, o t'uccido! Oh, figlio di una bagascia cornuta, e cucci te pensa d'avere a che fare con qualche borsaccio come se tu che è meglio che non l'avessi fatta, mamma ta? Sei morto. Ehi, vi com'è ciuccia chi si so vive e se dice che sono morta. Ola, parla, palesati, cosa ci fai qui nella mia reggia? Parla o t'uccido. Ma uccide? Con questa cattiva mano? Sì, certo. Ma vattene, non dovisci a te a essa. Ah, oh, perdo la sofferenza, sei morto. Ola, ti arresta. Quale incanto è mai questo? Come immobile si rende il mio valoroso braccio? Come persi il vigore in un momento? E mo che ci fai con questo stipo, ma cosa che faccia ti servire? Ci metto due focatini nella salsiccia e ti metto mostro dalla taverna. Per pietà, scioglimi da questo incanto. Ti chiami vinto dal mio valore? Dal tuo valore no, ma dagli incanti tuoi. Ma buo come tu brami, vingasi per fortuna o per inganno, che sempre il vincere fu laudabil cosa. Belli parole, potesse fare pure un re, potesse fare. E vabbè, va, ritorna al tuo essere primiero, va, tiè. Ti ringrazio, sorte. Ui, ui, mo imbellecce quel ferro. Ubbidisco. Io sono qua e tu mi ospiti in questo modo nella città. Non ci capito, ma chi sì? Io chi sono? Io sono Ferdinando di Borbone. Ah, ci capito, tu sono io, uno di Borbone che dorme sotto e con la San Francisco e vola.
Ma cosa dici? Non Barbone, Borbone. Io sono Ferdinando di Borbone, il re di Napoli. Ah, e io sono Policinello Cetrulla di Acerra, piacere. Sì, ma io conosco tutte cose, non ti preoccupare. Io so tutto, io sono uno spirito che conosco tutto e saccia tutto. Dunque ti sono noti i miei casi? Sicuro, saccia lo casa cavallo, lo casa prosciutto e tutto lo casa d'oglio. Ah, e quindi conosci anche la storia? Oh, come no, conosco la storia e Colombina, la storia del padrone mio e la storia di tutti questi signori qua. Signori, ma cosa dici? Questi sono i miei predecessori. I predecessori, qua c'è sole, I miei predecessori, i re che hanno governato Napoli. Beh, sa, ce l'ha da storia, mo ti fatta avrei, che li stato là, mo ti croce, ti faccio avrei io con me la storia che conosco io. Yeah. Vira chi sa, chi sa, chi lo lata dice chi ha pisciato Candera, hai capito? No? E mo viene, viene che te la condurisco, vieni. No, no, è così, te lo dico. Ma io. Può essere, no. Io li conosco bene. Questo qua, oi, con molta indifferenza, dice non sa c'è niente sto fatto, hai capito? Mentre ha, viene a questa cataratta. Questo qua invece, questo è il ciuffo d'onore perché dice sono stato io, spavaldo, hai capito questo qua? E mo sente quello che dice che l'ha preso, vieni! Questo invece, questa è Vittoria, che spiglia la spada e dice ah sei stato tu e tagliami su pesce, ti. Oh, ma insomma, dai, non scherzare, sei il solito burlone. Ma quella è la storia che conosco tutta la gente, il popolo di Napoli. Ma non conoscono qua. Niente, no. Non conosco, no. E dimmelo tu allora. Ho visto questo palazzo. Questo l'ho fatto io. Ci state un buono fravocatore, capito? Che fravocatore? A vedere sta piazza. Quando è bella. Eppure la giovatia. Oh, ma quando mai? Chi l'ha fatto Orrera Fravolo? Chi l'ha fatto in occasione Roggisette? Bassolino l'ha fatto. Ma cosa dici? No. Questa l'ho fatta io nel 1830. Che stai dicendo? Eppure a chiesa. Pure a chiesa hai fatto. Certo. Per devozione di San Francesco di Paola. Quando è bella. Ma vedi che bella cupola. Che belle colonne. Vedi, che bella fontana. A proposito della fontana, dove sta? Stanno fatta la fontana. No, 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 sai che cosa è successo? Che quello di all'acqua costa assai chi si tiene. Allora hanno lavato la fontana, capito? No? E hanno cercato di sparagnare. Sa com'è. Comunque, l'importante. No, tu mi dici una cosa, tu sei vero un re, no? Ma cazzano tante di quelle statue, tanti di quei monumenti. E perché non c'è sta la statua tua? Quindi è vero che non è vero. Su questa hai ragione. Devo darti atto. Devo darti atto. Perché non è possibile, la statua tua lo so. È vero. Insomma, dopo il bene che ho voluto a questa città, dopo l'amore per queste, dopo le cose che ho fatto, nemmeno una statua, una lapide, va bene, un obelisco, niente. Non pigliare collera, sicuramente ci sarà da qualche altra parte. Facciamo una cosa, siamo a brillare di piazza di Napoli, prima o poi è capace che scopriamo un monumento, una lapide, una strada, una piazza. Tu dici? Siamo a brillare, tu dici, sei sicuro? Vieni con me, non ti preoccupare. No, perché a me sicuramente qualche cosa l'hanno fatto pure. E ci va tutto così. E bene, no, quando immagino, quanta gente che canna annanza rete, cose. Sì, ma sono belle queste carrozze, ma scusi, i cavalli dove stanno? I cavalli, ma qua cavalli, oramai il mondo è moderno, è diventato tutta un'altra cosa. Ah, sì. Ma tu sei rimasto arretrato, le cose sono cambiate. Ma tempo mio, veramente. Va bene, poi andiamo a trovare questa piazza, andiamo a trovare questo monumento, prima lo so. Ma sicuro che lo troviamo? Andiamo a cercare, chi momento... cerca trova, sta con me. Ma c'è strada.